Buon momento, ben diplomatino, ben batcho lonymous da ho una nuca. Bello Bacchum, Beccio Igor e Beto Moro Luca Bello Bacchum, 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 Bello Bacchum Non si basso, non si basso, non si basso, non si basso, guarda, ci vedo, chiudi, chiudi, ho letto chiudi con il brazo, ora, eccolo! Grazie per la visione!